Ali. Il vento pungente rosseppe il viso, respiro. L'aria salmastra mi riempie i polmoni. Seguo con lo sguardo un gabbiano solitario che lotta per un momento contro il vento. Poi si allontana, planando, tuffandosi tra le spumeggianti creste del mare. Vorrei avere le ali. Insonnia. Riflesso di luna trafigge le tenebre, sulla parete proietta spettri indirizziti. I pensieri che volevo riposti affollano la mente, come le stelle in cielo in questa notte. Veglio quei fantasmi della mia solitudine fino a quando gli specchi scompaiono e il sole sorge su uno scintillio di brina. Domanda ad un albero cos'è una donna, ti risponderà che è forte, è tenace, come il suo tronco che a tutte le intemperie resiste. Domanda ad un cristallo cos'è una donna, ti risponderà che brilla, che riluce ma è fragile, come tutte le cose belle e può essere aspettata in ogni momento. Basta un momento. Dal frazionarsi dell'universo, la terra al cielo si confonde. Cosa rimane di tutto il vissuto? Solo la preghiera pure in eterno, fuori dello spazio, fuori del tempo, ci insegna a rivedere la luce quando sale il buio. Rimpianti. Avrei voluto guardare i tuoi occhi nei miei, sentire il tuo respiro nel mio, averti nel cuore come parte di me, stringerti al petto, odorare il tuo profumo, vederti poppare al seno della vita. Come ho potuto farmi mancare tutto ciò? Forse per egoismo? Che sia perché non mi è stato insegnato a amare? Dov'è l'amore? Dove l'amore non esisteva? Non vorrei che fosse una scusa per la mia immaturità giovanile, consapevole che tu sia mia madre. Hai cercato di farmi capire che l'amore comporta sacrifici e i figli sono un amore reciproco, ma io ostinavo a non volere insegnamenti, troppi mi indicavano forzatamente una strada, ma la loro, io volevo la mia, anche sbagliando. Mi manchi tanto, figlio. Solo nei miei pensieri annebbiati ti posso immaginare e tanta angoscia mi pervade. Sento la tua voce, è come un lamento di chi non è mai nato. Ora nella vecchiaia diventa un opprimente desiderio e tanti rimpianti invadono le solitarie notti. La pioggia non riesce a portar via il pianto. Lo spazio infinito non può contenere il nostro nulla. Il manto bianco con cui la fredda stagione ci avvolge non ha il potere di cambiare il colore buio dei pensieri più cupi. Tutto non può l'amore. Ci sono cicatrici che non guarisce. Anche il raggio più luminoso non dissolve l'angoscia che ci attanaglia. Al mondo non c'è un solo uomo in grado di resistere e non perdersi dietro facili, ingannevoli rappresentazioni a cui la mente rimanda.